Il palacandi può darsi vicino allo stadio briantino Su un lato dello stadio brianteo Guardi, è piccolo per il momento Ma c'è il rischio che prenda poi tutta una colonna di alberi Una fascia di alberi e poi si estenda Perché sta già un po' prendendo Adesso vedo che ci sono i carabinieri Ah, stanno già arrivando Ok, va bene E la via, allora, si trova vicino alla via della Guerrina Proprio a due passi la via della Guerrina E ha attaccato gli alberi Ah, ok, perché era un po' che giravo qua attorno Perché stavo cercando appunto via della Guerrina E ho intervisto dei ragazzini Però, cioè, può darsi che siano stati i ragazzini Oppure, non lo so Prego, prego, salve, buonasera Hai chiappato una tua zona secca Poi si alzano improvvisamente Ma che fuori proprio bastardo Per giunta i vigili dovevano arrivare in fretta Forse li ho comandati per i sali cittadini della Guerrina Ha chiappato bene, mi guarda che cosa Mamma mia Questa usci lava Perché fare ripresa Cazzo vai bene Mamma mia Mamma mia Grazie a tutti Grazie a tutti Adesso vai da Alessio e dici Guarda il tuo terreno come è diventato Grazie a tutti Ciao Ciao, buona serata Grazie Forse se ne stanno andando Ah se ne stanno andando E' solo che vengono dalla sua parte Nooo E' solo che vengono dalla sua parte E' solo che vengono dalla sua parte E' solo che vengono dalla sua parte